bambini, vedete, andate al bar, con 5 euro ve ne portate via 4 di questi. La bontà sempre al tuo fianco. E non diciamo altro, dai. Intanto la piazzetta è tumultuante di persone desiderose di sapere e di fare qualcosa. Madonna Bondi dalla finestra invita i parrocchiani a ritornare a letto. Dice che non c'è più pericolo. Si è trattato di cattiva gente che gira di notte, ma sono fuggiti. E aggiunge: un'altra volta, figlioli, vi ringrazio del vostro buon cuore. Poi si ritira. Ed ecco che qualcuno porta la notizia relativa all'irruzione dei bravi nella casa di Lucia. Tutti corrono da quella parte. Gli ultimi spingono innanzi e lo sciame confuso giunge finalmente al luogo indicato. Qui le tracce dell'invasione sono evidenti, ma gli invasori sono scomparsi. Alcuni propongono di andare alla caccia dei rapitori. Ma basta che uno dica che le due donne si sono già messe in salvo in una casa perché tutti se ne tornano a dormire. I tre fuggiaschi giungono intanto dinanzi alla chiesa del convento. Renzo s'affacciò alla porta e la sospinse bel bello. La porta di fatto s'aprì e la luna, entrando per lo spiraglio, illuminò la faccia pallida e la barba d'argento di padre Cristoforo, che stava quivi irrito in aspettativa. Visto che non ci mancava nessuno, Dio sia benedetto, disse, e fece loro cenno che entrassero. Accanto a lui stava un altro cappuccino, ed era il laico sagrestano, che egli con preghiere e con ragioni aveva persuaso a vegliar con lui, a lasciar socchiusa la porta e a starci in sentinella per accogliere quei poveri minacciati. E non si richiedeva meno dell'autorità del padre e della sua fama di santo per ottenere dal laico una condiscendenza incomoda, pericolosa e irregolare. Entrati che furono, il padre Cristoforo riaccostò la porta adagio adagio. Allora il sagrestano non poté più reggere e, chiamato il padre da una parte, gli andava sussurrando all'orecchio: ma padre, di notte, in chiesa, con donne, chiudere, la regola, ma padre. E tentennava la testa, mentre diceva stentatamente quelle parole. Vedete un poco, pensava il padre Cristoforo. Se fosse un masnadiero inseguito, fra Fazio, non gli farebbe una difficoltà al mondo. È una povera innocente che scappa dagli artigli del lupo. Omnia munda mundis. Omnia munda mundis. Tutte le cose sono pure per i puri. San Paolo. Fra Fazio non capisce latino, ma è tanta la sua fiducia in padre Cristoforo che quelle parole per lui misteriose sono sufficienti ad acquietarlo. Disse poi, voltandosi tutto a un tratto a Fra Fazio e dimenticando che questa non intendeva il latino. Ma una tale dimenticanza fu appunto quella che fece l'effetto.
S'acquietò e disse: basta, lei ne sa più di me. Fidatevi pure, rispose il padre Cristoforo, e all'incerto chiarore della lampada che ardeva davanti all'altare s'accostò ai ricoverati, i quali stavano sospesi aspettando, e disse loro: figlioli, ringraziate il Signore che va scampati da un gran pericolo. Forse in questo momento. E qui si mise a spiegare ciò che aveva fatto accennare dai piccol messo. Giacché non sospettava che essi ne sapessero più di lui e supponeva che Menico li avesse trovati tranquilli in casa prima che arrivassero i malandrini. Nessuno lo disingannò, nemmeno Lucia, la quale però sentiva un rimorso segreto di una tale dissimulazione con un tal uomo, ma era la notte degli imbrogli e dei sotterfugi. Dopo di ciò, continuò egli, vedete bene, figlioli, che ora questo paese non è sicuro per voi. Non è più sicuro per voi. Sto Manzone non sapeva l'italiano. È il vostro, ci siete nati, non avete fatto male a nessuno, ma Dio vuole così. È una prova, figlioli. Sopportatela con pazienza, con fiducia, senza odio, e siate sicuri che verrà un tempo in cui vi troverete contenti di ciò che ora accade. Io ho pensato a trovarmi un rifugio per questi primi momenti. Presto io spero potrete ritornare sicuri a casa vostra. Ad ogni modo Dio vi provvederà per il vostro meglio, e io certo mi studierò di non mancare la grazia che mi fa, scegliendomi per suo ministro nel servizio di voi suoi poveri cari tribolati. Voi, continuò volgendosi alle due donne, potrete fermarvi a... E qui non dice un cazzo, vabbè. La sarete abbastanza fuori da ogni pericolo e nello stesso tempo non troppo lontana da casa vostra. Cercate del vostro convento. Cercate del nostro convento, fate chiamare il padre guardiano, dateli questa lettera. Sarà per voi un altro fra Cristoforo, e anche tu, il mio Renzo. Anche tu devi metterti per ora in salvo dalla rabbia degli altri e dalla tua. Porta questa lettera al padre Bonaventura da Lodi, del nostro convento di Porta Orientale a Milano. Egli ti farà da padre, ti guiderà, ti troverà del lavoro, per finché tu non possa tornare a vivere qui tranquillamente. Andate alla riva del lago, vicino allo sbocco del Bione. È un torrente a pochi passi da Pescarenico. Lì vedrete un battello fermo. Direte barca, vi sarà domandato per chi, risponderete San Francesco. La barca vi riceverà, vi trasporterà all'altra riva, dove troverete un baroccio che vi condurrà addirittura fino a... e qui non dice un cazzo. Chi domandasse come fra Cristoforo avesse così subito a sua disposizione quei mezzi di trasporto per acqua e per terra, farebbe vedere di non conoscere quale fosse il potere di un cappuccino tenuto in concetto di santo. Restava da pensare alla custodia delle case. Il padre ne ricevette le chiavi, incaricandosi di consegnarle a quelli che Renzo e Agnese gli indicarono. Quest'ultima, levandosi di tasca la sua, mise un gran sospiro, pensando che in quel momento la casa era aperta, che c'era stato il diavolo e chissà cosa ci rimaneva da custodire. Prima che partiate, disse il padre, preghiamo tutti insieme il Signore perché sia con voi in codesto viaggio e sempre, e soprattutto vi dia forza, vi dia amore di volere ciò che Egli ha voluto. Così dicendo si inginocchiò nel mezzo della chiesa e tutti fecero lo stesso. Dopo che ebbero pregato alcuni momenti in silenzio, il padre con voce sommessa ma distinta articolò queste parole.
Noi vi preghiamo ancora per quel poveretto che ci ha condotti a questo passo. Noi saremmo indegni della vostra misericordia se non ve le chiedessimo di cuore per lui, ne ha tanto bisogno. Noi nella nostra tribolazione abbiamo questo conforto, che siamo nella strada dove ci avete messi voi. Possiamo offrirvi i nostri guai e diventano un guadagno, ma lui è vostro nemico. Oh disgraziato, compete con voi, abbiate pietà di lui, oh Signore. Toccateli il cuore, rendetelo vostro amico, concedeteli tutti i beni che noi possiamo desiderare noi stessi. Alzatosi poi come in fretta disse: via figlioli, non c'è tempo da perdere, Dio vi guardi, il suo angelo vi accompagna, andate. E mentre s'avviavano con quella commozione che non trova parole e che si manifesta senza di esse, il padre soggiunse con voce alterata: il cuore mi dice che ci rivedremo presto. Certo, il cuore, chi gli dà retta, ha sempre qualche cosa da dire su quello che sarà. Ma che sa il cuore? Appena un poco di quello che è già accaduto.